Fiori falsi e sogni veri, tra gli eroi della frigitoria Shandam. Grazie, ho già mangiato ieri, un sorriso stasera basterà. Arlecchino è già sul filo, la gente vuol vedere cosa fa. E il filo corre sopra la città. E tutto il mondo, è tutto qua. Dove vai? Quanti soldi ti hanno dato? Quanti fiori e quanti anni? Dove vai? Dove vai? La mia cella è un po' più in alto e mi pagano di più. Notte chiara, notte bella, sopra i libri non ti avevo letto mai. Mi hanno detto fermati, non mi hanno chiesto mica dove vai. Arlecchino è lì sospeso, ma il filo sotto i piedi non ce l'ha.